Andiamocene piccola, questo tizio è palesemente un pappone alla fragola. Non mi insultare, amico mio! Non parlare male, non si fa! C'è qualcosa che tu non sai! Io ho gli amici nell'aldilà! Agli amici nell'aldilà! È un eco, amici miei! È solo un trucchetto che usiamo noi, Overlord! Roba da quattro soldi, tranquilli! State lì seduti, non badate a me! Un po' di quiete vi aiuterà ed io vi dirò perché! Chiamano Dillmaker e conosco la magia! Ti chiedo solo la tua anima! Tu ce l'hai un'anima, vero Angel? Sono una garanzia! Dai tarocchi ai malocchi, a me gli occhi che abilità! D'ogli amici nell'aldilà! Agli amici nell'aldilà! Le carte, le carte! Dalle carte saprete il passato, il presente e il futuro che avrete! Le carte, le carte! Prendetene tre, fate un dolce viaggio nel futuro con me! La tua dimora è assai vicina da qua! E nel tuo sangue c'è regalità! Anch'io sono un reale, sai? Da parte di mamma! Però ti sei trasferita qua! Può far cambiare idea anche al tuo ricco papà! Lucifero ti ha dato il ben servito, vero mia cara? Eh, triste ma vero! Ed ora hai una ragazza! Ma un legame a un cappio al collo e tu vuoi essere libera a saltellare di qua e di là! Ma la libertà richiede speranza! La speranza è quella che tu non hai! Ma nel futuro la speranza è proprio quella che avrai! Caro amico mio, cosa potrei dirti mai? Non hai fatto che sniffare! Hai concesso i tuoi servizi? E' innumerevoli e dilitizi! Se ti ripulisti, il passato non puoi cambiare! Ma nel futuro lo sai che c'è! E' un uomo che è proprio come piace a te! Diamoci la mano! Forza ragazzi! Non volete stringere la mano al demone della radio? Ha! Bravi! Siete pronti! Siete pronti! La trasformazione La trasformazione Fobbia, esecuzione Pronti per la trasmutazione Lo sentite? Comincia l'effetto di questa magia Che vi sorprenderà Se non vi piace Non lo dite a me Che vi enorme Che avrai Che avrai Che avrai In